Bentornati amici nel mio canale, il canale L'Arte del Fatto a Mano. Io sono Rita e oggi vi propongo una maglia top semplice da realizzare, anche indicata per tutti i giorni. Ho pensato di fare un lavoro anche per le principianti, quindi è un lavoro molto semplice e realizzabile in qualsiasi taglia. E qui ho già eseguito una parte di questo top che prevede una parte del corpetto diritta e non troppo lunga, perché poi verranno aggiunte qui le frange, ma in caso si volesse realizzare una maglia di una lunghezza maggiore, perché questa nasce per una taglia piccola e per una ragazza giovane, in caso si volesse allungare ed allargare non c'è nessun problema, vi insegnerò nel tutorial ad eseguire i cambiamenti. È un punto molto semplice, si esegue su 2 giri lavorando in tondo fino alla sottoscella e poi proseguiremo lavorando in giri di andata e ritorno. È un multiplo di 9, quindi per calcolare la vostra misura dovete fare un campione. Comunque io nel mio gruppo ho messo un video che spiega bene anche l'esecuzione appunto del campione, ma ora andremo a vedere tutti i procedimenti. Quindi farete un campione di un multiplo magari anche piccolino prima di un multiplo di 9 per vedere quanti centimetri vi dà di larghezza ogni motivo, e su questo vi allargherete moltiplicandolo fino ad raggiungere la vostra circonferenza maggiore del vostro corpo. È lavorabile con qualsiasi materiale di qualsiasi spessore, perché appunto modulando questi sono moduli, si possono in base al filo che avete potete allungarvi o allargarvi a piacimento. Nel mio caso ho utilizzato una cake sfumata che avevo in casa da diverso tempo. Qui è quello che mi resta. Io sono arrivata al sottoscella, è una cake che si chiama Sabbi, è un misto microfibre e cotone della Bertagna Filati, ma appunto, come vi dico, potete utilizzare qualsiasi filato, anche tinta unita, che avete in casa o che vi possa piacere. Nel mio caso, io adesso vi parlo del mio caso, ma potete anche utilizzare appunto un filo più sottile con un uncinetto più sottile. Nel mio caso è una cake di 150 grammi a 390 metri e io la utilizzerò con la sto utilizzando con l'uncinetto del numero 6. Ecco, oltre al numero 6 non vi consiglio, perché essendo un lavoro anche estivo diventerebbe troppo pesante. Le caratteristiche di questo filato è di essere, anche se utilizzabile con un uncinetto grosso, di essere comunque un filato morbido, un filato piatto e non dà un volume eccessivo. Quindi fino al 6 con magari un filato piatto, tipo non ritorto eccessivamente, può andare bene. Quindi dal 3,5 fino al 6 potete insomma gestire la lavorazione. Ora io non so con una cake dove arriverò, ma ne ho solo una, quindi casualmente in casa avevo anche questo cotone che è proprio della stessa tonalità, che essendo sottile io andrò ad usare triplo per arrivare allo spessore da utilizzare con il numero 6, e quindi se mi mancherà, per esempio le frange le andremo a fare con il colore tinta unita di questo cotone, e se mi mancherà anche dei giri per finire la maglia andrò ad utilizzare appunto questo cotone, che poi vedete è lo stesso della sfumatura della cake. Poi mi servirà appunto, io nel mio caso l'uncinetto del 6, una forbice, solite cose che servono per
che bisogna avere in casa per lavorare a mano, un ago da lana per cucire le spalle, dei marcapunti per dividere la parte poi davanti dal dietro per gli scalfi, un metro da sarta, questo è molto importante, e io ho fatto un cartoncino, un semplice cartoncino lungo 14 centimetri che mi servirà per la costruzione delle mie frange. Poi vi faccio vedere alla fine di tutto ciò. Quindi ora vi vado a spiegare un po' per la suddivisione della vostra taglia. È un multiplo, a questo punto, di 9. Vi vado a spiegare un po' la lavorazione, il procedimento, in modo che voi possiate calcolare la vostra taglia. Nel caso del mio lavoro, che ho usato un uncinetto grosso, io ho utilizzato praticamente 12 motivi, 6 davanti e 6 dietro. Lavorando in tondo, chiudendo una catenella, sono 12 motivi, e mi sono poi allungata per 25, circa 25-26 centimetri, perché appunto mia figlia voleva una maglia corta, poi con le frange si va ad allungare, ma se voi volete una maglia più lunga potete fare anche un copricostume, allungando questa parte qui prima degli scalfi, potete moltiplicare i vostri motivi. Nel mio caso io ho eseguito, allora, sì, ma poi dipende dal materiale che utilizzate. 1, 2, io ho ripetuto 12 motivi col mio materiale per arrivare appunto 25-26 centimetri, e ho caricato 108 catenelle, una catenella di 108 maglie. Appunto mi danno, divisibile per 9, mi dà 12 motivi, ed ho una larghezza di 40 centimetri, quindi 80 totale. Il mio motivo, un motivo che è questo, mi misura 7 centimetri, 7, sì, insomma, circa sono 12, sì, circa, insomma, che poi è elastico, quindi mi dà 40-42 centimetri. Quindi adesso io vi faccio vedere un campione di questo punto, ve lo faccio vedere su una catenella inferiore, però sempre logicamente divisibile per 9, e così vi faccio vedere il punto, che è esclusivamente di 2 giri, semplicissimo, è semplicissimo, proprio per principianti. E poi insomma voi calcolerete la vostra circonferenza aumentando di 9 maglie per ogni motivo. Per la realizzazione del campione che vi servirà per dividere la taglia, per calcolare la taglia, io ho utilizzato un altro cotone di tinta unita, in modo che si veda meglio la lavorazione. Ho fatto una catenella di 45 maglie che sono divisibili per 9 e mi dà 5 per 9, 45, 5 motivi. Ora vado a chiuderla in cerchio tenendo bella dritta la catenella in questo modo, e cominciamo la suddivisione dei motivi sulla nostra circonferenza, lavorando in tondo. Allora, il primo giro è quello che mi serve per appunto suddividere sulla catenella di base i miei motivi, quindi poi non sarà più ripetuto, e vi farò vedere come proseguire. Mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo, rientro nello stesso punto di base e faccio una maglia alta, una catenella di separazione, carico il filo, rientro nello stesso punto di base e faccio una maglia alta, carico il filo, rientro nello stesso punto di base e faccio un'altra maglia alta. Quindi nello stesso punto di base andrà fatto
un punto V doppio, 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte. Salto 2 maglie di base, vado nella terza e faccio una maglia bassa. 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3. Salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa. Da qui carico il filo, salto 2 maglie di base e vado direttamente senza catenelle a fare di nuovo il punto V doppio. 1, 2 maglie alte nello stesso punto di base, una catenella, 2 maglie alte nello stesso punto di base, 1 e 2. E stiamo già ripetendo il motivo. Quindi di nuovo salto 2 catenelle di base nella terza maglia bassa, 3 catenelle di separazione, 1, 2 e 3. Salto 2 maglie di base nella terza maglia bassa, carico il filo, salto 2 maglie di base e vado a fare nella terza il punto V doppio, quindi nello stesso punto di base vado a fare 2 maglie alte, una catenella e 2 maglie alte. Una e 2. Proseguite il giro in questa con questa lavorazione, ci vediamo alla fine del giro. Sono alla fine del primo giro, mi sono rimaste 2 catenelle che dovevo saltare e quindi da qui mi vado a chiudere nella terza maglia, nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Secondo giro, mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo, maglia alta sulla maglia alta sottostante seguente, 3 catenelle di separazione, 1, 2 e 3. Entro nell'archetto di una catenella del punto V doppio sottostante e faccio una maglia bassa, 3 catenelle, 1, 2, 3, carico il filo, nelle altre 2 maglie alte del punto V sottostante vado a fare una maglia alta su ogni maglia alta sottostante, 1 e 2. Da qui con una maglia bassa mi aggancio nell'archetto di 3 catenelle sottostante, entro e faccio una maglia bassa, carico il filo e ripeto il motivo sull'altro punto V. Qui siamo nell'altro punto V, quindi vado a fare 2 maglie alte sulle maglie alte sottostanti, una per ogni maglia alta, e di nuovo 3 catenelle di separazione, nell'archetto di una catenella del punto V entro e faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, 2, 3, e ripeto le mie 2 maglie alte sul punto V sottostante, una per ogni maglia alta. E di nuovo nell'archetto di 3 catenelle del primo giro vado a fare una maglia bassa e ripeto da capo. Questo è il secondo giro. Ripetiamo, questo è l'altro punto V del giro sottostante e ripeto la lavorazione: maglia alta su maglia alta, maglia alta sulla seconda maglia alta sottostante, 3 catenelle, maglia bassa nell'archetto di una catenella del punto V sottostante,
3 catenelle di separazione, maglia alta su maglia alta sottostante del punto V doppio, seconda maglia alta su maglia alta sottostante del punto V doppio. Finite il giro con questa lavorazione, ci troviamo alla fine del giro. Siamo alla fine del secondo giro. Per chiudere tutti i secondi giri delle ripetizioni dei motivi, andremo a chiudere in questo modo. Entriamo nell'archetto di catenelle di 3 catenelle sottostanti, esco con una asolina, entro nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro, esco con un'altra asolina e chiudo in maglia bassa. Perché questo? Perché questa lavorazione, il motivo viene ripetuto a zigzag, quindi il motivo che adesso ricominciamo andrà a partire tra i due, in mezzo ai due motivi sottostanti, e facendo questa chiusura ci ritroviamo esattamente nel centro dei due motivi sottostanti. Adesso vi faccio vedere a ripetere il motivo, però agganciandovi sul giro e non sulla catenella di partenza. Quindi mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo, andiamo a fare in questa maglia bassa di chiusura il punto V doppio, quindi 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte nello stesso punto di base, 1 e 2, quello che abbiamo fatto qui sulla catenella d'inizio. Ora qui abbiamo 2 archetti di 3 catenelle del giro precedente. Entriamo nel primo e facciamo una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, 2, 3, entriamo nel secondo e facciamo una maglia bassa. Si va a formare come un piccolo trifoglio. Da qui carichiamo il filo e andiamo a lavorare il punto V doppio sulla maglia bassa sottostante che c'è tra un motivo e l'altro sottostante, e andiamo a lavorare il punto V doppio nello stesso punto di base, quindi 2 maglie alte, una catenella e 2 maglie alte, 1 e 2, punto V doppio, e ripetiamo. Qui ci sono i 2 archetti di 3 catenelle sottostanti, entriamo nel primo, facciamo maglia bassa, 3 catenelle di separazione, 1, 2, 3, entriamo nel secondo e facciamo maglia bassa. E di nuovo carico il filo, entro nella maglia bassa sottostante tra un motivo e l'altro sottostante e faccio il punto V doppio, 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte nello stesso punto di base, e di nuovo una maglia bassa nel primo arco di 3 catenelle sottostanti, 3 catenelle, seconda maglia bassa nel secondo arco di 3 catenelle sottostanti, e così via. Terminiamo in questo modo il giro, ci troviamo alla fine del giro. Siamo alla fine del giro, faccio l'ultima maglia bassa nell'arco di 3 catenelle sottostanti e da qui mi chiudo direttamente nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro. Secondo giro del motivo. Mi alzo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo, seconda maglia alta nella seconda maglia alta sottostante del punto V sottostante, 3 catenelle di separazione, stiamo ripetendo,
Allora, entro nella catenella del punto V sottostante, faccio una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, carico il filo, 2 maglie alte, una per ogni maglia alta sottostante del punto V doppio. Da qui una maglia alta, una maglia, scusate, bassa, una maglia bassa nella catenella sotto, nell'archetto, scusate, di 3 catenelle, e da qui carico il filo e vado direttamente sull'altro punto V doppio. Quindi 2 maglie alte sulle 2 maglie alte, 3 catenelle di separazione, una maglia bassa nell'archetto di una catenella del punto V sottostante, 3 catenelle di separazione, 2 maglie alte sulle 2 maglie alte del punto V sottostante, una per ogni maglia, 1 e 2. Entriamo nell'archetto di 3 catenelle sottostanti, facciamo una maglia bassa e ripetiamo il motivo sul punto V seguente e finiamo il giro in questo modo, facendo quella chiusura alla fine del giro che mi permette quindi di spostare il motivo tra un motivo e l'altro sottostante. Quindi vi faccio vedere bene: entro nell'archetto di 3 catenelle sottostanti, esco con una solina, entro nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro e chiudo tutto con una maglia bassa. Io vi ho fatto vedere già la ripetizione del motivo, che sono solamente 2 giri. Questa è la lavorazione con questo campioncino. Andate a calcolare la vostra circonferenza, quanti motivi vi servono, quanti multipli di 9, e con questa lavorazione vi allungate fino al sottoscella. Calcolate che ci sono le frange, quindi le frange allungano la maglia, e ci ritroviamo al sottoscella e continueremo a lavorare direttamente sulla maglia. Adesso cominciamo a lavorare direttamente sulla maglia. Io qui ho 12 motivi. Infatti una cosa che vi volevo dire è che per calcolare la vostra taglia sarebbe meglio che comunque avete i motivi pari, perché poi nella suddivisione bisogna dividere per 2. Quindi non lo so, io ne ho 12, però 14, 16, 18 oppure 10, se non so, potete fare anche per una bambina. Quindi qua c'è il filo che mi sono fermata di lavorare, l'ho messo esattamente qui nel mezzo perché finisce il motivo, e quindi qua dove c'è la maglia bassa metterò il mio marcapunti. Da qui vado a contare il motivo. Il motivo è formato tra una maglia bassa e l'altra, quindi 1, 2, 3, 4, 5 e 6 motivi, e andrò a mettere qui sulla maglia bassa il mio marcapunti. Ora andremo a lavorare in giro di andata e ritorno i 2 pannelli. Nel mio caso, nella mia taglia, mi servirà uno scalfo di 18 cm circa. Se avete una taglia minore o maggiore dovete fermarvi, insomma dovete calcolare un po' la vostra circonferenza del vostro braccio, quindi dovete provare ogni tanto il vostro lavoro. Quindi partiamo lavorando su 2 pannelli separati. Qui ci siamo chiusi, come vi ho fatto vedere, perché questo è il secondo giro del motivo, con vi faccio vedere come mi sono chiusa, anche se c'è già il marcapunti. Sono entrata nell'arco di 3 catenelle, sono uscita con un'asola, poi sono entrata nella terza catenella della prima maglia del giro e ho chiuso tutto
perché adesso dobbiamo partire con metà motivo e finire con metà motivo. Quindi da qui faremo metà motivo, ci alzeremo con 3 catenelle che sostituiscono la prima maglia alta, carico il filo nello stesso punto di base, vado a fare solo una maglia alta, quindi mezzo punto a V. Quindi da qui andrò nel primo archetto sottostante di 3 catenelle, faccio una maglia bassa, 1, 2, 3 catenelle, seconda maglia bassa nel secondo arco sottostante di 3 catenelle, e da qui vado direttamente sulla maglia bassa a lavorare il mio motivo, il mio punto V doppio. Quindi carico il filo, entro nella maglia bassa e nello stesso punto di base vado a fare 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte. 2 maglie alte. Da qui passo direttamente nel primo arco di 3 catenelle sottostanti, faccio una maglia bassa, 3 catenelle, 3, maglia bassa nell'arco seguente sottostante, e da qui vado a ripetere il punto V doppio sulla maglia bassa del giro precedente, nello stesso punto di base, 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte, e arriviamo con questa lavorazione alla fine, quasi vicino al marcapunti, che poi vi faccio vedere a terminare e girare il lavoro. Sono arrivata all'altro marcapunti, ho fatto la maglia bassa nel secondo arco, carico il filo, vado a fare 2 maglie alte sulla maglia bassa dove c'è il marcapunti. Giriamo il nostro lavoro. Ho girato il lavoro, mi sono alzata con 3 catenelle che sostituiscono le 3 catenelle del mezzo punto del secondo giro, carico il filo, rientro nella stessa maglia e faccio una maglia alta, carico il filo, entro nella seconda maglia alta sottostante e faccio una maglia alta. Da qui vado nell'archetto di 3 catenelle e faccio una maglia bassa, e da qui ritorno sul punto V doppio sottostante e faccio lo stesso punto, quindi una maglia alta sulla maglia alta sottostante, seconda maglia alta sulla maglia alta sottostante, 1, 2, 3 catenelle, maglia bassa nell'archetto di una catenella sottostante del punto V doppio, 3 catenelle di separazione, maglia alta su maglia alta del punto V doppio sottostante, seconda maglia alta sulla seconda maglia alta del punto V doppio sottostante. E di nuovo maglia bassa nell'archetto di 3 catenelle sottostante, e praticamente stiamo ripetendo il motivo. Arriviamo alla fine del giro. Sono alla fine del giro, ho fatto la maglia bassa nell'archetto di 3 catenelle sottostanti, carico il filo, vado a fare una maglia alta sulla maglia alta del mezzo punto V, 2 maglie alte sulla catenella, 1 e 2 sulla catenella che sostituiva la prima maglia, perché è un mezzo motivo. Giriamo il nostro lavoro. Ora dobbiamo partire in modo che il motivo successivo sia tra un motivo e l'altro, in mezzo tra un motivo e l'altro sottostante, del motivo sottostante. Quindi
Partiamo direttamente dal, qui abbiamo girato il lavoro, rientro nella maglia e faccio una maglia bassa e da qui vado sulla maglia bassa sottostante, vedete qua, e faccio punto V doppio, quindi 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte nello stesso punto di base. Qui ci sono i 2 archetti di 3 catenelle sottostanti, entro nel primo e vado a fare una maglia bassa, 3 catenelle di separazione, entro nel secondo arco e faccio la maglia bassa e via così, e comincio, ripeto, vado avanti con lo stesso motivo, punto V doppio dentro alla maglia bassa sottostante e arriviamo alla fine del giro. Sono alla fine del giro, ho fatto l'ultimo punto V doppio sull'ultima maglia bassa sottostante, vado a fare una maglia bassa nella terza catenella che sostituiva la prima maglia alta del giro precedente. Giriamo il lavoro. Ho girato il lavoro, secondo giro di motivo in andata e ritorno, entro nella prima maglia del punto V, faccio una maglia bassa, 2 catenelle e questa sostituisce una maglia alta, carico il filo, entro nella seconda maglia alta sottostante del punto V doppio e faccio una maglia alta e da qui proseguiamo normalmente col motivo, quindi 3 catenelle, 1, 2, 3, entro nell'arco di 3 catenelle e faccio una maglia bassa, 3 catenelle, 1, 2, 3, faccio le 2 maglie alte sulle 2 maglie alte sottostanti del punto V doppio, una per ogni maglia, 1 e 2 e via così, vado avanti, maglia bassa nell'archetto di 3 catenelle sottostanti e riprendo a lavorare lo stesso motivo fino alla fine del giro. Siamo alla fine del giro, terminiamo l'ultimo punto V doppio, l'ultimo del secondo giro, carico il filo, la prima maglia alta la faccio nella prima maglia alta sottostante che è il punto, quella del punto V doppio. La seconda non la facciamo qui sulla seconda maglia alta sottostante del punto V doppio, la andiamo a fare qui su quella maglia bassa che avevamo fatto nel giro precedente. Giriamo il lavoro. Allora io adesso vi ho fatto vedere a partire e a terminare il giro sia col mezzo motivo che col motivo intero, quindi adesso dobbiamo ripartire con il mezzo motivo. Quindi ripetiamo quello che vi ho già fatto vedere. Da qui mi alzo con 3 catenelle, carico il filo, faccio un mezzo punto V, quindi in questa prima maglia alta sottostante faccio una maglia alta e l'altra la vado a fare sulla seconda maglia. No, scusate, non va fatta, vanno fatte solo 2 maglie alte sulla prima maglia alta sottostante, che comunque la prima sono 3 catenelle che sostituiscono la maglia alta e la seconda maglia alta. Da qui entro nel primo arco che trovo e faccio una maglia bassa,
3 catenelle di separazione, vado nell'altro arco e faccio una maglia bassa. Ora vi spiego una cosa: per finire i 2 pannelli che saranno lunghi in base allo scalfo che vi serve, si dovranno fare appunto 2 pannelli, però l'ultimo giro di questi pannelli dovrà essere quello che stiamo facendo adesso, cioè il primo giro di 2 del motivo, che è quello che appunto va fatto il punto W sulla maglia bassa tra un motivo e l'altro. In questo caso, quando arriveremo, mettiamo il caso che siamo arrivati già alla fine e questo è l'ultimo giro di un pannello, dobbiamo calcolare con i marcapunti, con altri 2 marcapunti, la spalla. Nel mio caso io lascerò una circonferenza molto ampia, di circonferenza testa. Quindi metterò il marcapunti, il primo lo andrò a mettere, questo era il primo motivo sottostante, questo è il secondo motivo sottostante, andrò a mettere il marcapunti nel primo archetto, venendo dalla mia destra, nel primo archetto di 3 catenelle del secondo motivo. L'altro marcapunti farò la stessa cosa, guarderò la fine del giro, questo è il primo motivo, andrò a metterla nel primo archetto del secondo motivo. Vedete qua ci sono i 2 archetti, andrò a metterlo qui. E adesso vi faccio vedere come lavorare in caso siate arrivati all'ultimo giro che avete raggiunto la vostra dimensione giusta dello scalfo. Quindi qua va bene così come siamo arrivati fino adesso. Qui andremo a fare il punto W sulla maglia bassa sottostante, quindi 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte. Qui siamo al marcapunti, faremo il nostro giro normale. Perché ho messo il marcapunti? Questo intanto rimarrà fino alla cucitura, perché adesso facciamo le 3 catenelle, 1, 2, 3, andiamo nell'altro archetto di 3 catenelle, facciamo la maglia bassa. Qui siamo già sullo scollo, quindi i punti W che sono tra un marcapunti e l'altro andremo a fare come segue. Faremo normalmente le 2 maglie alte, 1 e 2, invece della catenella andremo a fare un pippiolino e questo pezzo dello scollo cerchiamo di tenere sostenuto il lavoro, quindi andremo a fare un bel pippiolino di 4 catenelle, chiudendolo con una mezza maglia bassa qui sulla base, vedete, della maglia alta sottostante, e poi le 2 maglie alte. Quindi farete il punto W, ma invece della catenella farete il pippiolino, questo fino all'ultimo punto W prima del marcapunti. Adesso guarda, le facciamo tutti insieme. Allora, maglia bassa nella prima catenella, nella prima archetto di 3 catenelle, 3 catenelle, maglia bassa nel secondo archetto. Da qui andiamo a fare il punto W, quindi sulla maglia bassa sottostante 2 maglie alte, così è già finito la scollatura.
4 catenelle che fanno il picciolino, lo chiudiamo con una mezza maglia bassa e 2 maglie alte per finire il punto V doppio nello stesso punto di base. 1 e 2. Da qui una maglia bassa nel primo arco di 3 catenelle sottostanti, 3 catenelle di separazione, maglia bassa nell'arco di 3 catenelle seguente e da qui ripetiamo il punto V doppio con il picciolino al posto della catenella, quindi 1, 2, 1, 2, 3, 4, chiudiamo il picciolino con una mezza maglia bassa e altre 2 maglie alte nello stesso punto di base per chiudere, per finire il punto V doppio. Una maglia bassa nel primo arco di 3 catenelle, 3 catenelle, seconda maglia bassa e siamo già alla spalla, quindi adesso di picciolini non ne facciamo più e vedete che il lavoro qui è già rifinito con il bordino. E continuiamo, adesso finiamo addirittura il giro, facciamo il punto V doppio senza picciolino perché siamo già al marcapunti. Andiamo un po' di filato, quindi 2 maglie alte, una catenella, 2 maglie alte nello stesso punto di base che è la maglia bassa del giro sottostante, una maglia bassa nella prima arco di 3 catenelle, 3 catenelle, 1, 2, 3, una maglia bassa nell'arco seguente di 3 catenelle, carico il filo, 2 maglie alte sulla terza catenella che sostituiva la maglia alta del giro precedente, 1 e 2. Quindi l'ultimo giro del pannello sarà già finito. Una volta che andiamo a cucire le spalle, poi vi farò vedere come cucirle, dove cucirle, rimarrà già il bordo della scollatura già rifinito. Adesso fate i 2 pannelli davanti e dietro lunghi come richiede il vostro scalfo e poi finendoli appunto con l'ultimo giro così e poi ci vediamo per cucire le spalle. Ecco, io sono arrivata a finire i miei 2 pannelli. Vedete, qua lo devo ancora cucire, li ho finiti come vi ho spiegato precedentemente. Qui ci sono i marcapunti che mi serviranno per la cucitura. Ho già confezionato una manica in modo che l'altra ve la spiego correttamente. Praticamente adesso andremo a cucire questo pezzettino di spalla sul rovescio, poi ci attaccheremo con questa ritina per allungarci un pochettino con la manica e poi faremo le frange. È una magliettina che è risultata non troppo lunga e poi faremo un altro giro qua in fondo sempre con la maglia a rete e anche qui attaccheremo le frange tutto intorno alla magliettina. Quindi adesso io giro la mia maglia e andiamo a fare insieme la cucitura. Sono sul rovescio del lavoro accostato le 2 spalle, qui ci sono i marcapunti, dovrò cucire dall'inizio qui dalla spalla fino ad arrivare ai marcapunti. Quindi prendo i punti, i primi punti qua delle 2 spalle, le unisco e cominciamo a cucire. Qui faccio 2 giri per non perdere il codino e comincio
a cucire con la solita, la classica cucitura, quella che rimane bella piatta, che non si vede, che non fa il castrone. Quindi accostando le maglie, ci sono gli stessi motivi, le devo unire prendendo le maglie, quelle esterne, quelle verso di me, di noi. Molto semplice, comunque l'ho spiegata in quasi tutti i miei video, e la cucitura che utilizzo sempre la stessa, perché mi dà il risultato esteticamente migliore. Quindi vado a cucire fino al marcapunti. Ogni tanto controllate dietro per vedere se la cucitura è omogenea e non lascia aperti degli spazi. Qua siamo sull'ultimo pezzettino dove c'è la catenella, siamo già arrivati, questo è l'ultimo punto dove c'è il marcapunti. Ora togliamo i marcapunti e fermiamo bene la cucitura. Gli facciamo un altro giro e un altro giro ancora, magari in senso verticale. E poi torniamo un po' indietro infilando l'ago tra una maglia e l'altra in modo che si fermi bene la cucitura. Poi tagliamo e andiamo a fare dei bei nodi e a tagliare le codine e a nascondere bene i fili. Sono sul diritto del lavoro, qui c'è lo scollo e qui c'è l'attaccatura della manica. Quindi andiamo nella cucitura della spalla centrale, mettiamo il nodo, facciamo il nodo d'inizio sull'uncinetto ed entriamo esattamente nel centro, sarà un po' duro, un po' di pazienza, nel centro della cucitura e facciamo una maglia bassa. Ora andremo dove abbiamo il marcapunti del sottoscella, eseguendo una catena delle asole in modo da distanziarle in maniera omogenea. Per esempio io ho già fatto l'altra manica e ho visto che mi servono circa 7 asole di circa la distanza di circa 1,5 centimetri l'una dall'altra per arrivare al sottoscella. Quindi inizierò con 5 catenelle, 1 2 3 4 5 e calcolerò circa 1,5 centimetri e quindi circa qui, e farò una maglia bassa. Quindi andiamo a inserire queste asole sulla circonferenza manica, quindi ancora 5 catenelle. Allora queste asole non hanno, diciamo, non devono essere per forza 5 catenelle, 1,5 centimetri, anche perché dipende dal filato che state utilizzando. Comunque dovete calcolare che insomma devono rimanere formare un mezzo cerchio, non devono essere così diritte, devono fare un mezzo cerchio, che così andiamo a dare un po' di ampiezza alla manica. E quindi in base al filato che voi avete e l'uncinetto cercate di calcolare la vostra misura. Quindi io adesso ho fatto le 5 catenelle, mi sposto circa, vediamo qui vediamo, si fa un po' occhio, vedete, altre 5 catenelle, 1 2 3 4 5, andiamo circa qui e questa è la terza, vedete,
più o meno 1, 2, 3, 4, 5. Ecco, adesso andiamo magari qui e questa è la quarta, 5 catenelle, 1, 2, 3, 4, 5. Adesso magari andiamo qui e questa è la 1, 2, 3, la quinta, quindi mi mancano 2 per arrivare in questa zona qua, quindi 1, 2, 3, 4, 5. Mettiamo circa qui, 1, 2, 3, 4, 5 e questa la mettiamo circa qui e questa è la settima, però vi dico 7 perché ho già fatto 7 nell'altra manica, non è una regola, non dà nessun problema, però appunto deve essere larga, non deve essere tirato così. Adesso siamo sottoscella, abbiamo fatto 7 asole, 7 archetti, qui c'è il nostro marcapunti, passiamo dall'altra parte e facciamo un archetto anche qui, quindi 1, 2, 3, 4, 5. Quindi io non sono andata direttamente dentro qua che era il centro, mi sono fermata un po' prima e andiamo dall'altra parte, quindi con un archetto passiamo il centro del sottoscella, andiamo qui più o meno dove vi faccio vedere, ci siamo fermati prima, di qui e di là. Questa non è da contare. Da qui ripartiamo e dobbiamo arrivare dove siamo partiti, qui alla cucitura, quindi anche da questa parte dobbiamo far saltare fuori 7 archetti. Vediamo se ce la facciamo andando un po' occhio. 1, 2, 3, 4, 5 catenelle. Vediamo, andiamo un po' occhio, andiamo qui. 1, 2, 3, 4, 5. Ecco, andiamo in questo foro qui a fare una maglia bassa. 1, 2, 3, 4, 5. Andiamo in questo forellino qui, siamo quota, questa è la scella, sottoscella, 3, 1, 2, 3, 4, 5, andiamo qui, 4 archetti, 1, 2, 3, 4, 5 archetti, 1, 2, 3, 4, 5, 6 archetti. Adesso dobbiamo fare l'ultimo, lo facciamo in questo modo. Facciamo 2 catenelle, carico il filo, entro qui nella cucitura e vado a fare una maglia alta perché dobbiamo fermarci a metà dell'archetto, perché da qui faremo un altro giro di archetti. Quindi rientro questo, allora il primo giro l'abbiamo fatto, abbiamo distribuito giusto. Ora da qui rientro nell'archetto, faccio una maglia bassa e da qui parto ancora a fare i miei archetti. 2, 3, 4, 5 catenelle, vado nell'arco seguente, una maglia bassa. 1, 2, 3, 4, 5, vado nell'arco seguente, maglia bassa e così via, e arriviamo alla fine del secondo giro.
Siamo alla fine del secondo giro. Vado a chiudere nello stesso modo che ho chiuso il primo, quindi faccio 2 catenelle, carico il filo e mi vado a chiudere qui nella maglia bassa d'inizio, la prima maglia bassa, con una maglia alta. Ora facciamo il terzo e ultimo giro e lo lavoriamo nello stesso modo, quindi da qui entriamo nello stesso arco, facciamo una maglia bassa e cominciamo a fare i nostri archetti. 2, 3, 4, 5, vado nell'arco seguente, faccio una maglia bassa, 1, 2, 3, 4, 5, vado nell'arco seguente e faccio una maglia bassa e così via, e finisco 3, 4, 5, finisco il giro. Siamo alla fine del terzo giro, in questo caso faccio le 5 catenelle, 4 e 5, e mi vado a chiudere con una mezza maglia bassa nella maglia bassa di inizio giro. Allora, io mi sono fermata a 3 giri, ma se una di voi vuole allungare in questo modo la manica, lo può fare, quindi può aumentare dei giri che vuole, anche perché io ho messo le frange perché volevo una cosa etnica, volevo fare una cosa etnica, ma non sono obbligatorie, quindi le frange si possono anche non aggiungere. L'importante è che gli archetti che avete ricavato su un giro manica la dovete ricavare uguali sull'altro giro manica, altrimenti vi viene una manica, una misura, una manica di un'altra. Adesso io vado a tagliare il filo, vado a nascondere le codine e poi faremo il bordo in fondo alla manica e poi faremo le frange. Allora adesso potete anche andare a togliere il marcapunti sottoscella che non vi serve più, e vedete che ci sono le codine, andate a tagliarle e fissarle bene, a nasconderle. Sono sul fondo della maglia, l'inizio, vedete, questa è la catenella d'inizio del fondo. Mi sono attaccata con un nodo d'inizio dove c'era l'altra cordina d'inizio della maglia, della catenella. Infatti vedete, le ho annodate tra di loro e poi taglierò, anzi guardate, le taglio subito così. Ecco qua. Ora partiamo facendo anche qui degli archetti per attaccare le frange o anche di finitura in caso non volete le frange. In questo caso è più facile suddividere gli archetti perché abbiamo la catenella d'inizio. Adesso faccio una prova insieme a voi, vediamo. Io adesso, e questo dopo lo andremo a nascondere, ho fatto una catenella che mi sostituisce la maglia bassa. Vediamo di fare 3, facciamo 4 perché altrimenti vengono troppe frange, 4 catenelle, vado a saltare 1, 2, 3 maglie di base, vado nella quarta, vediamo come viene, a fare una maglia bassa e io direi che va bene. Qui non deve esserci troppo l'arco, quindi riproviamo, vediamo, facciamo un pezzettino, 1, 2, 3, 4, salto 1, 2, 3, nella quarta catenella di base vado a fare la maglia bassa. Di nuovo 1, 2, 3, 4 catenelle, salto 3 maglie di base, una, vediamo qua se ce n'è una, sì, 2, 3, qui nella quarta maglia bassa, in modo che più che venire tutte frange risultano come proprio delle nappine. Quindi andiamo avanti, 1, 2, 3, 4,
salto 3 maglie di base nella quarta maglia bassa e facciamo in questo modo tutto il giro. Ecco, ho fatto tutto il giro, sono arrivata qui sull'ultimo, mi sono chiusa con una mezza maglia bassa nella prima catenella d'inizio. Qui l'ultimo giro, l'ultimo archetto non avevo le 3 catenelle di separazione, ne avevo 2, ma insomma non succede niente, ecco, perché comunque è un bordo, ecco così, vedete. Adesso io nascondo bene le codine e iniziamo a fare le frange. Volevo dirvi che della cake che ho usato mi è rimasto solo un po', quindi le frange le vado a fare con quel cotone che avevo detto all'inizio, che è di un colore molto simile, e quindi diciamo prima di iniziare il lavoro mi sono accertata di avere in casa qualcosa che si potesse abbinare, perché non avevo solo una cake di 390 metri di 150 grammi, però se non avessi messo le frange per una 42 sarei riuscita con una cake a fare una maglia, certo è corta, non è una cosa, è un toppettino, una taglia 42. Ecco, allora questa è la manichina che ho già fatto con le frange. Adesso andremo a mettere le frange in ciascuna, questa è l'altra manica, in ciascuna di questi archi, e andremo a metterne una in ciascuno di questi altri archetti che abbiamo sul fondo della maglia. Quindi adesso io vi farò vedere a fare una frangia, a inserirla, e poi dopo la maglia sarà finita, cioè nel senso che una volta vista l'esecuzione e l'inserimento di una frangia, poi la ripeterete su tutte le asole, gli archetti che avete fatto nelle maniche e nel fondo della maglia. Questo è un modellino semplice, un modellino che sta bene a tutte. Importante appunto è dare la misura e la lunghezza desiderata. In questo caso sembrerebbe una magliettina da ragazza, ma però se la eseguiamo con misure diverse e anche con magari un cotone più sottile, perché appunto, come ho spiegato all'inizio, si può usare qualsiasi materiale, appunto anche in tinta unita, è una maglietta tranquillamente indossabile anche da una persona magari anche più grande e anche più robusta. Poi il punto non è eccessivamente traforato ed è anche leggermente in rilievo dall'effetto. Questo effetto lo vedete proprio su una lavorazione, su un pezzettino non si nota, come vi avevo detto anche nel mio gruppo, che è una lavorazione che si vede su larga lavorazione. Allora adesso vi faccio vedere a fare una frangia. Io qua ho il mio cartoncino, nel mio caso ho un filo sottile, quindi io andrò a ripetere i giri diverse volte, ma logicamente questo va a piacere e va anche in base alla dimensione del filato, lo spessore. Io girerò 20 volte intorno a questo cartoncino, 2, perché ho un filato troppo sottile, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, prendiamo un po' di filo, 19 e 20. Ecco qua. Una volta che avete fatto i giri che vi servono in base a come volete grosse le frange e a come è il vostro filato, prenderete il fondo del cartoncino, andrete a tagliare il filo, quello che avete avvolto, poi prenderete il cartoncino un po' più su, lo piegherete un attimino, entrerete con la forbice, abbracciando con la forbice tutti i fili e taglierete sul fondo. Questa è una cosa molto artigianale, proprio.
Poi prenderete con le dita qua, schiacciando bene, sfilerete. Importante tenere molto salda la frangina nella parte sotto. Qui vedete che si è fatto un foro. Entriamo con il dito in uno degli archetti con 2 dita, prendiamo l'asolina sempre tenendo il dito in questo cerchio che si è formato, teniamo sempre stretto e saldo qua in fondo, apriamo con 2 dita, facciamo passare sempre tenendo ben saldo il fondo e tiriamo. Vedete che si è formata la frangina, dobbiamo però tenere appunto la mano ben salda. Questa è l'esecuzione della frangina, andrete a farla dove volete, o se non la volete fare non la fate, e quindi anche questo progettino è finito. Volevo fare qualcosa appunto di etnico e l'ho fatto, spero che vi sia piaciuto. Se volete lasciarmi un like, un mi piace, cliccare la campanella, vi arriveranno le notifiche dei miei lavori. Ci sono tante belle cose ancora in programma per l'estate, e con questa maglia un po' particolare multicolor io vi abbraccio e vi saluto al prossimo tutorial. Grazie, ciao.